Flon Flon e Musetta di Elsbieta, casa editrice A.R. Tutto il giorno Flon Flon giocava con Musetta. Ora da un lato del ruscello, da Musetta. Ora dall'altro, da Flon Flon. Quando sarò grande, sposerò Musetta, diceva Flon Flon. E Musetta aggiungeva, quando sarò grande, Flon Flon sarà mio marito. Ma una sera, leggendo il giornale, il papà di Flon Flon disse, Una brutta notizia, presto ci sarà la guerra. Il giorno dopo, la guerra era arrivata. Non la si vedeva ancora. Tuttavia, il papà disse, Arrivederci, moglie mia di Letta. Arrivederci, mio figlio Flon Flon. Ritornerò presto. Li strinse al cuore, poi partì per la guerra. Il giorno seguente, Flon Flon disse, Vado al ruscello, a giocare con Musetta. Ma mamma gli fece vedere dalla finestra, che al posto del ruscello, ora c'era una siepe di sene. E' lì, perché nessuno possa venire da noi, spiegò la mamma. Nemmeno Musetta, chiese Flon Flon. Allora la mamma disse, Zitto! Non devi più parlare di Musetta. E' proibito. Perché? Perché sta dall'altra parte della guerra. Dov'è la guerra? Chiese Flon Flon. Vorrei dirle di togliere quella siepe di spine. Vorrei dirle di andarsene. La mamma disse che ciò non era possibile. La guerra era troppo grande. Non ascoltava nessuno. La si sentiva andare e venire. Faceva un immenso rumore. Accendeva grandi fuochi. Distruggeva tutto. Tutto ciò durava ormai da tanto tempo. Che si pensava fosse per sempre. Ma infine, tutto d'un colpo, non si sentì più nulla. Al posto del suo frastuono, ci fu un grande silenzio. Quel giorno ritornò il papà. Aveva un'aria stanta. E gli disse Ecco, la guerra è finita. Ma Flon Flon vedeva Che la siepe di spine era sempre là. Non è vero, disse. La guerra non è morta. Perché non l'hai uccisa? Il papà sospirò. La guerra non mure mai, mio piccolo Flon Flon. Si addormenta solamente di tanto in tanto. E quando dorme, bisogna fare molta attenzione a non svegliarla. Ho fatto troppo rumore giocando con Musetta, chiese Flon Flon. No, rispose la mamma. I bambini sono troppo piccoli per svegliare la guerra. Allora Flon Flon uscì sul prato, là dove aveva giocato con Musetta prima della guerra. Camminava lungo la siepe e, a un tratto, sentì la voce di Musetta che lo chiamava. Musetta aveva fatto un piccolo buco nella siepe di spine e attraversò il ruscello. Buce narrante, la maestra Fuffi.